La devozione ai sette dolori e gioie di San Giuseppe ha origine da Fra Giovanni da Fano, uno dei promotori della riforma che diede origine al nuovo ramo francescano dei Cappuccini. Secondo la tradizione, San Giuseppe stesso indicò ai frati quali erano stati i suoi dolori, ai quali successivamente furono aggiunte le gioie. Questa devozione, approvata dalla Chiesa, si è diffusa ampiamente da parecchi secoli con la denominazione I Sette Dolori e Gioie di San Giuseppe e si recitano nella notte che precede la festività del Padre Putativo di Gesù, oppure in qualsiasi momento della giornata, per invocare l'intercessione del Santo nelle varie circostanze della vita, chiedendo il suo aiuto e la sua guida, o semplicemente per esprimere devozione. In questa notte meravigliosa, San Giuseppe stenderà la sua benedizione su tutti noi, se lo pregheremo con fede. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Caro San Giuseppe, mi prostro dinanzi a te per amarti e onorarti come Padre amorevole del nostro Signore. Ti chiedo, dolce Padre esemplare, di esaudire le richieste che oggi ti rivolgo. Per la tua prima gioia e il tuo primo dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore e la gioia che hai provato nel mistero dell'incarnazione del Figlio di Dio, nel grembo della nostra Santa Madre, la Vergine Maria, ottienici la grazia della fiducia in Dio. San Giuseppe, custode fedele, guidaci nel cammino della vita. Per la tua seconda gioia e il tuo secondo dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore che hai provato quando hai visto nascere Gesù bambino in tanta povertà e per la gioia che hai provato quando hai visto come gli angeli lo adoravano, ottienici la grazia di accostarci alla Santa Comunione con fede, umiltà e amore. San Giuseppe, modello di paternità, insegnaci ad amare con generosità. Per la tua terza gioia e il tuo terzo dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore che hai provato quando hai circonciso il divino bambino, e per la gioia che hai provato quando gli hai dato il nome di Gesù, ordinato dall'angelo. Ottienici la grazia di togliere dal nostro cuore tutto ciò che non è buono agli occhi di Dio. Per la tua santa intercessione, San Giuseppe, protettore della Santa Famiglia, veglia su di noi. Per la tua quarta gioia e il tuo quarto dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore e la gioia che hai provato quando hai ascoltato la profezia del vecchio Simeone, che annunciava la perdizione e dall'altra parte la salvezza di tante anime, mentre prendeva tra le braccia il bambino Gesù. Ottienici la grazia di meditare sui dolori di Gesù e sui dolori di Maria. San Giuseppe, uomo giusto, aiutaci a seguire sempre la via della rettitudine. Per la tua quinta gioia e il tuo quinto dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore che hai provato quando sei fuggito in Egitto e per la gioia che hai provato
nell'avere Dio sempre con te, accanto a sua madre. Ottienici la grazia di poter compiere tutti i nostri doveri con fedeltà e amore. San Giuseppe, patrono dei lavoratori, donaci la dignità nel lavoro e la perseveranza. Per la tua sesta gioia e il tuo sesto dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore che hai provato nella persecuzione di Gesù bambino e per la gioia di ritornare nella tua casa di Nazareth, ottienici la grazia di fare sempre la volontà di Dio. San Giuseppe, rifugio dei sofferenti, porta conforto a chi è nel bisogno. Per la tua settima gioia e per il tuo settimo dolore, noi ti preghiamo. San Giuseppe, per il dolore che hai sofferto quando Gesù si è perso e per la gioia che hai provato quando l'hai ritrovato, ottienici la grazia di condurre una vita buona e morire di una morte santa. Per il tuo amore puro, caro San Giuseppe, verso la Vergine Maria, insegnaci ad amare con cuore sincero. O San Giuseppe, con umiltà ti chiediamo di guidarci nel cammino della vita con saggezza e forza. Proteggi le nostre famiglie, come hai protetto la Sacra Famiglia. Aiutaci a trovare la pace nel cuore e la serenità nei nostri giorni. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ti chiediamo, San Giuseppe, di intercedere per noi affinché possiamo essere degni delle promesse di Cristo. O Dio, che nella tua ineffabile provvidenza hai scelto San Giuseppe come sposo della tua Santissima Madre, concedici, ti chiediamo, che colui che riveriamo come nostro protettore sulla terra sia il nostro intercessore in cielo. Amen.